è schifo no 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 vabbè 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 ma voglio più un testicolo guarda eh muoio lo stacco uno lo cerco l'ombelico sta scoppiando basta l'ombelico che sta scoppiando no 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 Ho fatto un po' di pianghe che ce li dobbiamo chiedere di stico. Oh, basta! Dai, non ne faccio più. Oh, no! Mi scappa la scuola. Questa c'è... Mi ha fatto dei ruoli. Veramente. Quali tu? Si è stanca. Ce l'avessi, guarda. Non c'è... Ah, mi state a schiacciare! Basta! Basta! Senta te che sta andando a pizzicare il piano. Aia! Basta, non respiro più! Sto schiacciando! Forza, facciamo la buona! Ora che pensi di fare! Vale, aiutami!